Sarei nero e mica ti uccidiamo così eh Fossi stato Oh ma ci sono quattro persone che mi sparano Ma a me vorrete più Cioè abbiate a te solo quattro C'è sette Ma ci sono una qua C'è chi due Ma noi dobbiamo Ti prego, dietro Oh ma che cazzo Cosa tocchi guarda che non la tengo là Stop No Mannaggia chi destra muore Ah ciucciatevi il cazzo Down, down Ma fra ma il buggy nel In sessione non Non ce l'ha lo spoiler Ce lo puoi mettere? No fra Non mi pare io ce l'ho il buggy Perché non ce l'ho lo spoiler Vabbè questo mi vuole evitare Ragazzi non so voi ma voi dovreste scortare un c'ero buggy Che siete sull'anguato? Che c'è il simbolo comunista C'è il simbolo comunista C'è il simbolo comunista Down C'è un buggy russo Down Ragazzi è proprio l'unione sovietica No marco no marco Vabbè raga Lo si è ribattato Lo si è ribattato Ci ho provato Ragazzi io te l'ho preso come un furtore Rakan Guarda che non si arriva a questo Io te lo faccio saltare dai via lì a volo Sì Ma scoppia la cosa di missione No Ma se io faccio per il centro a destra Neanche in frimo Ma vai al punto di anterraggio prima Così parte la missione A volte ci devo portare io Tipo facendo così Ma come così Vabbè ti scordo Bello per due Bella per te Adesso faccio saltare un cadavere di macchina Bella per te che te lo sei comprato Ma pure se l'hai scaricato fratello L'importante è che supporti Io voglio troppo e 100% Marco facciamo un fruttale No mi ho stilato la macchina Mi ho frenato coglione Ma cazzo la No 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 io vabbè devo Sono rimbalzatomi Sai che io non vorrei dire Però questa macchina sta leggermente fumando Non vorrei che esplode veramente Sì sì Flori esplode E tu giustamente ti rimani dentro Ma non potevo uscire Ma perché sto piaciuto Perché a te sta in giù A te sta in giù i veicoli Nelle missioni scoppiano Perché ti sei scoppiato No ma forse è perché sono rimasto per troppo tempo sotto sopra Cosa ho appena detto No oddio com'era Flora Eeeh Sei stupido leader E duomo Che cazzo Ci улиca Ci ho fatto biso Ti avevo risa De il nuovo disco cannoturno Ero nel set av posto i passando Ero nel set avести Grande Marco Peccato che tu andi eventi che faceva nel 2012 non ci stavi manco io io sì io sì ma che cazzo dici che sei 2005 non è vero marca di merda no ti ho scamato ma vuoi venire ma domenica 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 ma venire se vuoi te la passo ma vuoi venire newton tu che è down ma perché sei stupido come tuo cugino c'è come tuo cugino se t'hanno bocciato ne perchè come è bocciato si io sono 91 non te lo metto nei rom non te lo metto nei rom capitalismo è la crisi deve vedere voluzione ma non glielo ho sparato non l'ho preso ha capito guarda adesso ti conto prego mette 5 secondi ad agganciare a niente devi prendere la macchina e lanciarle con su di guarda guarda marco se lo rifai e infatti perché marco sto di nuovo sulla bug rampa non è giusto l'ha fatto distrugge prima no no te sei ribaltato come cazzo fai ribaltate con sta cosa vai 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 ma non se non mi ribaltò più non c'arriva la gant ok èà Ma ecco a cosa servono le rampagg Sei stupido Ma questi coi erano obbligati a prendere una batteria missilistica dai tempi di Pino Sovietica Un nuovo Massimo prima come insulto Massimo prima come insulto ha osato dire 2008 quando lui è 2007 Mi dispiace dei vostri sogni di infanzo Ma che te sei in c***a Grande trova via Te rotto il c***o dime grande Piccolo Ah voleva svoltare dentro di me ma lui non riuscito Grazie cioè se state in un tunnel con una batteria missilistica non so quanto vi serve Direi che ora ti senti aerea Ah non ti avvicino a quello che c'è bravo Solo che quando mi alzo poi non ci sei il braccio trova sempre il letto vuoto non ha senso che lo metto a posto T'ho sognata che stavamo insieme c'ho 6 cuscini ma dormo da solo Provo a stancarmi vado a palestra poi nuoto E' una mente che affonda So che ti sei fatta bionda sei bella Come agosto un albero che fa ombra Come farsi da volgere da un'onda Nooo E anche stasera tornerò presto Troverò un locale dove troverò sapere dove anegare un libro complesso Ti scrivo un messaggio Ma poi lo cancello Sono passato sopra la terra 2 Ma cosa andiamo a fare ai rampanti? Cosa stanno facendo? Cosa stanno facendo? Ammazzati bro ti sto davanti Ma cosa questo? Sì Ma cosa questo? Sì Vai No ragazzi E' Marco Sto facendo saltare i veicoli Sì Sei stupido Adesso salto ste macchine che avete vieno Non devi far quello! Devi mirare i helicotteri! Stava troppo in alto rispetto a me quello Non mi arrivava Certo due del quadro Bucatino? Rigatoni C'è? Sì vabbè Grande Volevo saltare però non c'è riuscito Eh L'ho preso Ah ok Ma? Non si è spostato Ma puoi vedere i carcassi d'elicottero? Vai Questo vigolo sta andando avanti senza una ruota Quale ragazzo? Vuoi vedere cosa fanno? Ma è sotto terra Bro Sono morto E senza ruota Vabbè Marco Eh non t'ho visto Flà Sei cazzo viola su Su del viola Che sta succedendo la viola? Do quale cazzo è? No ma non è in tanto Vai Vai Stai è uno spettacolo indecente quello che sto avvenendo Non è uno dietro eh? Oh Ah quello Ma gira almeno Franni è uno dietro attento ti stanno tirando le bombe adesive Oddio salterà dentro al posto Ma sarà fa una missione o fare cazzeggiando? Fa una missione cazzeggiando Ragazzi perché ho fatto poco c'era un poco? Non c'è senso A dove? No no C'era un rippo fanno della macchina Cavola Stanno a desto Stanno a desto Ragazzi ma la muerta? Ma la muerta? Scusatemi proprio che cazzo sta facendo esattamente C'è una macchina senza una ruota Ma guarda questo sta domando e le ruote non girano Flavio Ah lui ha copiato una macchina E' un nemico questo? E' un nemichio Sei un minchia E' uno che fa il nodo perchè c'è stato il cartello C'è stato il codice Come cazzo parla quello? E ragazzi è uno che vuole fiume indietro? Quello non lo prende, vuole sopra noi Riprendiamoci fiume Massimo E anche l'istia magari Non piava giù con me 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 Oh mamma stai Oh ci stanno sparando la gente E' un cazzo benzi e questo è il perro per sotto Tu mi prendi per il culo Mi prendo sempre questo Oh ce ne stanno due due ragioni di fondo Non riesce a sparare il dito Potrei baciare in bottà mio fratello Grazie Lo amo davvero Grazie Dentro di lei come droga nel naso Vado la polca Danza del lancio Polca Eeeh La lieto io ti venire a prendere Sua madre non diceva così ieri Sparare? Ma la rampaggia è sparita dalla mappa Non ci arriva Stanno troppo lontano le due Fra la mia rampaggia è sparita E' bucata anche una ruota Non c'era neanche prima coglione Questo si ma ci arriva Ah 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 guarda che da bambino Che bambino down Già mi manca un cerchione Non ti manca un cerchione Non ti manca un cerchione Non ti manca un cerchione Ti manca proprio la ruota Vabbè Dai la precedenza Grande mamma Poi voglio vedere quando ti ritrovi morto in ospedale Poi voglio vedere quando ti ritrovi morto in ospedale Poi voglio vedere quando ti ritrovi morto in ospedale Che è che dalla precedenza Ma grazie a quell'altro Ma ciao Ciao Non mi aggancia quell'altro posizione laggiù Vabbè Marco però sei coglione Ma che cosa è successo ma Sei tipo sparito Sei riapparsi in aria e sei tornato per terra Immagino Trombastico Ma che cosa è successo ma Poi lui entra e c'è Oh Sì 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 No Ma sei tipo smussato Dove ho fatto saltare le macchine Sei tipo graffiato tutto e diventato lucido adesso Ma questo livello è farraginoso Non lo fare Con sta macchina di merda sei in gira Sì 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 E' la prima che vedo che cammina senza ruota Vado a te Ma come fai a non averla alla ruota Ok ora non ce l'ho nemmeno io grazie Non ne ho due Non ne tre Mancano tre ruote Sono un cazzo di vegetale Guarda come ansima sta macchina Andiamo a andare da url Ragazzi Vai voi andate Noi arriviamo a spinte Aspetta aspetta Spingiamolo Spingiamolo Sali proprio Gli dà una spinta Vai Se sta muove Cosa Tu devi girare un po' Dai un po' di Accelere a pochetto Non cambia un cazzo Vabbè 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 buono